Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi vi presenterò un progetto molto interessante che si basa su una PCB programmabile progettata per il controllo di automazioni come cancelli automatici, valvole motorizzate, motori, sensori, attuatori, eccetera, eccetera. Le caratteristiche principali di questa scheda: ha la possibilità di essere programmata in due modi tramite linguaggio ladder. Per chi proviene dal mondo PLC, non per niente è stata progettata e configurata per un programma chiamato Ladder Maker. È ovvio che una volta programmata in ladder poi bisogna trasformare il linguaggio C in cui accetta Arduino. Si può programmare direttamente anche in linguaggio C. In questo video vi mostrerò e ne parlerò del progetto di questa PCB. In più andremo a fare una simulazione di come funziona un cancello automatico scorrevole per cui è stato programmato Arduino. Prima di cominciare però vorrei fare i ringraziamenti all'Istituto Statale della Scuola Serale Righi Taranto, ai docenti del Serale, in particolare il professor Giuseppe D'Angela, professore di laboratorio, in cui ci ha guidato dandoci come compito il progetto del PCB e la programmazione del cancello automatico scorrevole. Un ringraziamento va anche e soprattutto a PCB Way, che ci ha dato la possibilità, una volta finito il progetto, di stamparci le PCB. Queste sono le PCB di PCB Way e sarà lo sponsor di questo video. Vi mostro il loro sito internet. Entrate nel sito PCB Way, vi registrate inserendo un vostro account, cliccate subito dopo su PCB Instant Vote, entrate in questa schermata, cliccate su Quick Order PCB, cliccate su Add Geber File, scegliamo adesso un Geber, un progetto di una PCB. Eccola qui, vi mostra l'immagine della PCB. Qui sotto avete tutte le specifiche in cui potete farvi realizzare la vostra PCB, tipo lo spessore, il colore oppure a più strati. Clicchiamo su un Save to Card, entriamo in questa schermata e qui possiamo già ordinare, procedere all'ordine. Possiamo pagare con PayPal, scegliere il tipo di trasporto, mettiamo il meno caro e con solo 13 euro potete ricevere le 5 PCB, perché il minimo dell'ordine sono 5 pezzi, già tutte finite da montare i componenti. Prima di farvi vedere il progetto andiamo a fare una descrizione del PCB. È suddivisa in vari settori. Abbiamo da questo lato le entrate digitali, di cui in questo caso sono stati posti dei pulsanti per simulare il cancello automatico scorrevole e due fine corsa. Le entrate digitali sono isolate da Arduino tramite questi fotoaccoppiatori, sono 5 entrate. Da questo lato abbiamo 4 entrate analogiche, abbiamo la possibilità di sfruttare le entrate analogiche a 24, 12 e 5 volt grazie a questo operazionale configurato in buffer, in modo che possiamo sfruttare i partitori di tensione senza perdita e in più proteggere Arduino. Da questo lato invece abbiamo tutte le uscite digitali con 7 relè, perché abbiamo 7 uscite
pilotate dall'integrato ULN 2003. Ovviamente sarà il software di Arduino, in base a come è configurato, a variare le uscite digitali. Su questo morsetto abbiamo due uscite PWM pilotati da questi due transistor, mentre invece su questi due morsetti abbiamo l'alimentazione a 12 volt o a 24 volt. Ovviamente se si alimenta a 24 volt possiamo sfruttare le entrate analogiche a 24 volt grazie agli switch. Qui abbiamo un Bluetooth per poter pilotare il PCB da remoto e poi abbiamo Arduino, il cervello del PCB. Si può tranquillamente rimuovere e in base a tipo di configurazione in cui è stato programmato Arduino si può sfruttare il PCB. Per non avere problemi abbiamo separato l'alimentazione delle entrate digitali con l'alimentazione principale, quindi per poter usufruire delle entrate digitali bisogna alimentare da questi tre morsetti. Si può alimentare a 5, 12, 24 volt le entrate digitali separatamente dalle entrate di alimentazione. Questo circuito che vedete qui fa parte circuito di alimentazione. Se alimentiamo da questo morsetto abbiamo la 12 volt, se alimentiamo da questo morsetto verrà alimentato a 24 volt, sfruttando questo regolatore di voltaggio per la 12 volt e questo per la 5 volt. Questo è il progetto suddiviso in settori. Partiamo dall'entrata analogica, circuito logico digitale di input. Qui possiamo vedere i morsetti di entrata, le 5 entrate. Ci sono delle resistenze limitatrici con dei LED e 5 foto accoppiatori. In pratica il circuito è questo, il settore sulla scheda implicato è questo. In questo settore abbiamo circuito di alimentazione, input 12 e 24 volt, i due morsetti di input, i due regolatori LM7812 LM7805. Il 7812 servirà per alimentare i relè, il 7805 servirà per alimentare Arduino. La configurazione di Arduino, qui possiamo vedere i pin digitali di entrata di 2, di 3, di 4. Attenzione, abbiamo A4 e A5 in cui sono dei pin analogici, ma siamo stati costretti a configurare anche questi pin perché lo richiede il programma Ladder Maker. I pin di out relay sono di 5, di 6, di 7, di 8, di 11, di 12 e di 13. I pin analogici sono A0, A1, A2, A3. I pin PWM di 9 e di 10. In questo settore possiamo vedere le uscite di Arduino, in cui quando Arduino manderà la 5 volt si accenderà un LED. Qui abbiamo la resistenza limitatrice, abbiamo un LED per ogni relè, quindi quando il relè sarà normalmente chiuso verrà indicato dalla presenza di un LED. L'input di Arduino arriverà su ULN 2003. Questo integrato rilascerà il negativo che andrà ad alimentare la bobina del relè, in cui avrà già la 12 volt fissa sulla bobina. Vi mostro i circuiti che stanno su questo schema. Quindi questo è il settore di alimentazione,
questo l'ho già detto prima, è il settore digitale, input, mentre questo è il settore out di uscita, pilotaggio, relè. Questo è il Bluetooth e questo è Arduino. Qui possiamo vedere il settore, la configurazione dei relè in cui gli arriva la 12 volt, mentre invece il GND è rilasciato da ULN 2003 che vi ho fatto vedere prima. Il circuito PWM di cui vediamo l'entrata di Arduino sulla base dei transistor e sul collettore va all'uscita dei morsetti. Abbiamo due uscite PWM. E per ultimo abbiamo il circuito input analogico, che è questo, e possiamo vedere che è stato sfruttato un integrato LM324, che è questo, con una configurazione in retrazione buffer. Qui possiamo vedere il partitore in cui da questo circuito con questi switch possiamo decidere l'input 5, 12 o 24 volt. Grazie al partitore e grazie alla retrazione del operazionale configurato in buffer possiamo sfruttare il partitore senza avere perdite e senza danneggiare Arduino. E per ultimo abbiamo la configurazione che ci servirà quando andremo a programmare Arduino. Bene, passiamo alla pratica della simulazione del cancello scorrevole. Ho posizionato questo lampeggiante su un braccetto in modo che si possa vedere bene. Questo invece andrà a simulare il motore del cancello. Ho spento le luci in modo che si possa vedere bene. Prima di incominciare però vorrei sottolineare che sfrutteremo 3 relè in uscita, uno che servirà per l'apertura del cancello, l'altro per la chiusura e un relè per quanto riguarda il lampeggiante. Alimento la scheda dall'alimentatore. Possiamo vedere i 12 volt sull'alimentatore e i LED che si sono accesi, il LED di presenza di accensione, di alimentazione, il LED di presenza di Arduino e il LED di presenza del Bluetooth. Pigiando il pulsante di avvio si avvierà l'apertura del cancello e l'indicatore del lampeggiante. Quindi premiamo apertura, possiamo vedere che il motore è attivo, quindi in questo momento si sta aprendo il cancello, il lampeggiante sta lampeggiando, si sono illuminati i 2 LED, sta a significare che 2 relè sono attivi attualmente, e nel momento in cui il cancello arriverà a fine corsa incontrerà questo fine corsa di apertura che bloccherà il motore. Dopo 10 secondi si attiverà la chiusura. Ecco, in questo momento si è attivata la chiusura cancello e possiamo vedere che si è acceso l'altro LED, il LED L6. Quando arriverà al fine corsa di chiusura verrà premuto, si spegnerà tutto, quindi il cancello in questo momento è chiuso. Adesso andremo a simulare sensore di presenza. Il sensore di presenza interviene nei momenti in cui il cancello si sta chiudendo, incontra un ostacolo e automaticamente il sensore di presenza rileva questo ostacolo, il cancello si blocca, dopo 2 secondi il cancello ritorna ad aprirsi. Bene,
andiamo a simularlo. Apertura del cancello, arriva a battuta a fine corsa, aspettiamo 10 secondi, il cancello si richiuderà. In questo momento interviene il sensore di presenza, il cancello 2 secondi, il motore riparte, si sta riaprendo, potete vederlo da LED L7, ritorna nuovamente a battuta a fine corsa di apertura, 10 secondi e si richiuderà. Ok, perfetto, si sta chiudendo e quando arriverà al fine corsa di chiusura, cancello chiuso, si spegnerà tutto nuovamente. Bene, adesso ci colleghiamo da remoto al Bluetooth. Quando andrò a premere O, si azionerà l'apertura del cancello. O sta come open, S stop e C close, chiuso. Ecco, in questo momento possiamo vedere che il cancello si sta aprendo. Se lo volessi fermare devo premere S, o meglio devo inviargli al Bluetooth S. In questo momento è stato di stop, vado a riaprire il cancello, arriva a fine corsa, dopo 10 secondi si chiuderà. Ok, in questo momento si sta chiudendo finché poi non incontrerà il fine corsa di chiusura. Ma se lo volessi fermare prima vado in stop, ok, lui si blocca tranquillamente. Adesso lo faccio ripartire. Vado nuovamente in stop. Ok, adesso gli dico chiuditi. In questo momento si sta chiudendo finché non incontrerà il fine corsa di chiusura e si spegnerà tutto. Ovviamente si possono sfruttare altri relè, quindi a parte il cancello si può continuare a programmare Arduino. Volendo si può sfruttare un altro relè per far partire una pompa o per far accendere un ventilatore o altre utenze. Bene ragazzi, il video finisce qua. Se vi è piaciuto il video lasciate un bel pollice in su, iscrivetevi al canale e da Mimmo Refrigger questo è tutto. Un abbraccio a tutti e ci vediamo ad un prossimo video.